Cosa c'hai? Voglio un figlio Come scusa? Penso tanto che ci penso Ho fatto qualcosa che non va? Dimmelo Ma no, scema Ma proprio perché ti voglio bene? Non facciamo altro che lavorare Tutto il giorno Siamo sempre da sole Vabbè, adesso dormiamo Che domattina dobbiamo alzarci presto Io non sono stanca E vorrei parlarne un po' se non ti dispiace Le possiamo parlare al buio, per favore?